Partiti! Partita la 182esima edizione della Corsa dell'Arno. Stormont ha in lungo l'especcato adesso esterno Desert Child, Aeroprense. A contatto con Baddance, Kiki, Ricky White, Charlie Miller, Conn, Nesking per in interne, G-Manon, Fly, Zanice, Stellato, Zincarli, Monosillabo, Gibraltar, Paird, Ravodala, a chiudere San Ripoli. A contatto della prima piegata con il vantaggio Desert Child nei confronti di Aeroprense. In terza posizione Stormont ha in che precede Kiki, in quinta posizione Nesking che precede Combat Dance, G-Manon, Fly, Millerton, Anice, Stellato, Zincarli, Wai, Charlie, Gibraltar, Paird, Monosillabo, Ravodala e San Ripoli. Si va al rettilineo di fronte, già iniziato dai concorrenti con Desert Child, un paio di lunghezze avanti, Aeroprense. Stormont ha ancora in terza posizione, largo Kiki di Kiki, per in interne il grigio Nesking, Switrank e un Zincarli, Nainice, Stellato, Gibraltar, Paird, tutti molto molto vicini, quando i cavalli vanno a completare i tre quarti del rettiglio opposto con Desert Child in vantaggio nei confronti di Aeroprense. Stormont ha in e kiki di Kiki, Nesking, largo Millerton, per in interne il Zincarli, Nainice, Gibraltar, Paird, poi Combat Dance, attacco della piegata conclusiva, va via in e fuga Desert Child che guadagna un paio di lunghezze, anche tre Aeroprense. La progressione di Stormontane che non vuol perdere terreno, avanza anche Nesking in anticipo su Kiki di Kiki, Millerton è l'altra in centro della pista, all'esterno di tutti anche Monosin, la bolla o ed alle Desert Child, ancora un vantaggio nei confronti di Nesking, Aeroprense, Stormontane, lo scatto di Stormontane, ai 350 focosivi che sto passando in vantaggio su Desert Child, si scopre anche Nesking, di Umbertino Rispoli, pagano vittare a largo di Stormontane, nei 200 finali, Stormontane con un vantaggio nei confronti di Nesking, Stormontane con Dario Vargio in vantaggio, Stormontane non si prende, lo va a vincere su Nesking e Combat Dance. Prognostico rispettato, Stormontane, Dario Vargio, Bruno Grizzetti al trailer, i colori della scuderia Blueberry, Stormontane.